se saprei starmi vicino e potremo essere diversi se il sole illuminerà entrambi senza che le nostre ombre si sovrappongano se riusciremo ad essere noi in mezzo al mondo e insieme al mondo piangere ridere vivere se ogni giorno sarà scoprire quello che siamo e non mi ricordo di come eravamo se sapremo darci l'uno l'altro senza sapere che sarà il primo e chi l'ultimo se il tuo corpo canterà con il mio perché insieme è gioia allora sarà amore e non sarà stato vano aspettarsi tanto no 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 Io Melania accolgo te Emanuele come mio sposo Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre Nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia E di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita Emanuele e Melania sono marito e moglie per l'eternità Auguri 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 Auguri